Siamo qui dinanzi a te, oh Spirito Santo. Sentiamo il peso delle nostre debolezze. Ma siamo tutti riuniti del tuo nome. Vieni a noi assistici, vieni nei nostri cuori. Insegnaci tu ciò che dobbiamo fare. Mostraci tu il cammino da seguire. Compi tu stesso quanto da noi richiesto. Sìi tu solo a suggerire e a guidare le nostre decisioni. Perché tu solo, con Dio Padre e con il Figlio Suo, hai un nome santo e glorioso. Non permettere che sia lese da noi la giustizia. Tu che ami l'ordine e la pace. Non ci faccia sviare l'ignoranza. Non ci renda parziali l'umana simpatia. Non ci influenzino cariche persone. Tienici stretti a te e in nulla ci distogliamo dalla verità. Fa che riuniti nel tuo santo nome. Sappiamo contemperare bontà e fermezza insieme. Così da fare tutto in armonia con te. Nell'attesa che per il fedele compimento del dovere ci siano dati in futuro i beni eterni. Amen. Gloria al Padre, al Figlio, e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Gloria al Padre, al Figlio, e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Gloria al Padre, al Figlio, e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen.